Quando è vero Dio, tu sei felice, Lasco. Quanto è vero in Dio, tu sei proprio felice, Lasco. Sì, sì, io purtroppo non riesco a ricordare quando ci siamo conosciuti. Portavo le scatole con le pelli per tua madre. Sono Raffaella, non ti ricordi di me? Certo, allora erano bello guaglioni, femmina mi arrivi lì dormendo. Ma com'è che parla così? No, ho vissuto 40 anni all'estero. Voi vicini? Vi siete spostato? Sì, mi so qua, va bene, no? Prego. Allora, a me mi porti due polpette e un po' di friarelli. Vino ne beviamo? Ma io non bevo, ma se lei vuole... Allora, un quartino, va, manteniamoci leggeri. Subito. Feli, ieri innamorato di tua madre, ma sai quanto era bella, sempre elegante, una signora. E ti ha già detto una cosa, io cercavo di venire quando non c'era il marito e quando non c'eri nemmeno tu. Ma te ogni tanto ti trovavo, perché non si sapeva mai quello che facevi, entravi, uscivi. E così te ne va a parlare, parlavamo di sport, di motociclette, ma proprio come se fossimo stati la stessa età. No, grazie. Ma intendiamoci, io mi sono sempre comportato come un galantuomo. L'ammiravo e ammirando lei ammiravo pure a te. Ti avrei adottato. Ti avrei protetto come un padre, come mi sarebbe piaciuto farlo, Feli. Ma com'è che non ti ricordi me? Ma io ci sono tantissime cose che non mi ricordo. Mi dispiace molto di non ricordarmi di lei. Feli, e dammi del tu. Mi dispiace molto di non ricordarmi di te. Ah. Oh.